Sulla sinistra C'è la palla lunga, in avanti Vedo che la difesa non sale più, non punta sul fuorigioco E vogliono proteggersi dalle imbucate, non può provare La mette in rete Un fantastico tiro al volo per un grande gol Una conclusione da urlo Vede la palla, cerca distinto la volè e calcia con grande convinzione Un gol davvero da brividi La mette in rete